L'amore di Dio è vero e forte, ma anche geloso e quindi esigente. All'inizio del cammino quaresimale, tempo di conversione in cui con maggior slancio si cerca la misericordia divina, il vescovo Alberto Tanasini ha sottolineato la grandezza dell'amore del Padre, che corregge il figlio non con rabbia ma per il desiderio del suo bene. Questo, ha detto il vescovo, allora dà il tono al tempo penitenziale. Siamo consapevoli delle nostre insufficienze, dei nostri peccati, delle nostre trascuratezze, del come tante volte non ci rendiamo conto di questo sguardo buono che si china su di noi. Ecco allora l'invito a ritornare, a convertirci, ad andare più in profondità a Lui, a quest'amore. Tra gli atteggiamenti suggeriti da Monsignor Tanasini in questo cammino: preghiera, penitenza, carità. La preghiera non solo come semplice invocazione, ma come tempo della giornata dedicato al Signore. La penitenza richiede opere che esprimano la volontà di questo ritorno al Padre, anche rinunciando a qualcosa. Infine l'elemosina. A questo punto, ha spiegato il vescovo, credo che tutti noi abbiamo molto da riflettere, perché l'elemosina non è solo il piccolo obolo che possiamo dare, ma è accorgerci del povero, riservare a lui un sorriso, una parola buona. E poi, ha ribadito Monsignor Tanasini, aprire il cuore all'accoglienza. Non ci accorgiamo che si indurisce il nostro cuore nelle paure, il nostro cuore diventa arido, tutto preso da se stesso, tutto impaurito, e non si apre allo sguardo del Signore che ci viene attraverso lo sguardo di colui che chiede accoglienza. In questo modo, ha concluso il vescovo, noi davvero facciamo quel cammino di conversione che il Signore ci chiede, e allora a Pasqua potremo essere un po' più nuovi. Non rimanga questo di oggi l'unico gesto della Quaresima.